Buongiorno a tutti. Ma tu lo pigli la sale, o no? La sottile? E' qui son... ... e poi si trunca. ... e poi se si trunca. ... e poi lasciate il cuo se ti truncate? ... io poi si riposcia. ... e poi lasciate il cuo. Ah ah, re ce è il cuo. Ma, ah, c'è il cuo, c'è lo truncato. ... e poi si trunca. No, qui son non, no, qui son. ... e poi si trunca. Questo non è un cuo. ... e poi si trunca. becca Gian Paolo di lì ad andare nella cappanna buongiorno buongiorno non mi conto per chiedere se mi piace il pazzo non lo pagano, ma lo diamo al suo povero e beh, ciao come te vieni? non lì che mi hanno invitato no, non ci si capiscono ebbè, ci mancia Oh, Giacomo, Giacomo, Giacomo Oh, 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 Giacomo